Vieni a bere Questa mattina ti invito a bere dalla migliore delle fonti, il più potente dei fiumi, il Signore. Ti ordino di osservare questo comandamento da uomo senza macchia, irreprensibile, fino all'apparizione del nostro Signore Gesù Cristo, la quale sarà a suo tempo manifestata dal beato e unico sovrano, il Re dei Re, il Signore dei Signori. Dio è la fonte della vera gioia, una gioia così forte che è quasi impossibile da contenere, una gioia che riempie l'anima e la fa ballare, asciuga tutte le tue lacrime e ti fa sorridere. Dio è la fonte della pace che supera ogni comprensione, una pace che non si può ricevere da nessun uomo, è divino, celeste e perfetto. Dio è la fonte della vita, la tua esistenza nasce dalla sua, il suo respiro è stato posto in te, la sua presenza ti circonda ogni giorno e per sempre. Come un fiume inesauribile, Dio è la fonte della tua vita e desidera riempirti. Desideri sperimentare questa gioia, questa pace traboccante della sua vita? Se è così, ti invito a pregare con me. Signore, ricevo ora la tua presenza, la tua pace, la tua vita, il tuo fiume d'amore trabocca in me e la mia anima è rinfrescata e dissetata. Amen. Dio è la fonte della vita, la tua esistenza proviene dalla sua. Grazie di esistere. Eric Selerier